Io ho appena scorreggiato il 23 luglio sulla neve Qualcuno prenda la scivolata faccio il video Ale tu che sei propenso a fare C'è anche l'eco ti dice bu Jack tu che fai Dai scivola giù Guarda devi scivolare in piedi non da seduto Ti metti no e io l'ho fatto in piedi anche io Eh così esatto bravissimo Fermati cazzo fermati Sei il fenomeno Jack dai Jack Vai Jack Dai ma Carlo era troppo spericolato il suo Minchia sto tremando C'ho le mani ghiacciatissime Questa è follia ragazzi Vai oddio Carlo oddio Carlo Oddio Oddio Porca troia Mettiti più in mezzo Carlo più in mezzo Vai giù di culo dai No di culo no da qua Come vale? Madonna Lo sentiero non era così bello Ma cazzo prendi la neve prendi Eh ma c'è sta scarpa che non mi fida qua Perché? Eh scivola un po' Eh quello devi fare Devi scivolare Sulla neve Vai moscio Oh che peccato Qualcuno dovrà scendere sulla neve Porca troia Bravo Jacopo Vediamo Vados Comunque da qua puoi anche non scivolare Bravo Jacopo Saluta la telecamera Ah ma vado non si scende Scende piano quindi L'unico per No ma camminando così la fai Non è che Adesso voglio dire Carlo Carlo secondo me Ma Carlo si è fatto male all'inizio Eh minchia quel primo pezzo là era bello ripido Vado non sei noioso Non cade non scivola Niente niente da fare Guarda guarda stoppo il video Stoppo il video per protesta Stoppo il video Vai Jack vai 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 Dai Jack che sorpassa Dai quasi il sorpasso Massimona in testa Dai siamo eh Jack ha sorpassato il secondo Dai che tenta il sorpasso anche del primo posto Massimona resiste E arriva al traguardo Bravo Simo No alla fine Ce l'ha fatto anche Carlo Jack cade sul traguardo Ma comunque secondo Ormai è andato da E c'è il sorpasso di Carlo Ne confronti di Dalila Non volevo bagnermi Comunque Anzi no E Dalila ce l'ha fatta A terzo posto L'ho congelata E Chiuri Malvi che non ha voluto provare la sedia d'alta No no Non lo faccio io eh No no però questo va a fare Ah si? Madonna Poi gli sarà Gli sarà una sangerata Ma che legnata hai presso sopra? Parecchi Ecco Dai In fondo Io ci mangio Dite che non è la più divertente È divertente Io ho avuto il tempo di essere sul camminare Scalpi